Non ci avrete mai, non li avrete mai, mai, il piombo muso lo avete usato e non siete un cazzo perché ci sarete voi, se vi fanno fuori ci sarete voi. La vita è quello che semini, non la materialità, è quello che semini ogni giorno, ogni giorno cacchio. Non ci ha vissuto, ho perso ma non mi sono perso, ho perso ma non mi sono perso, non sono in vendita, non andate a casa, Renzi vai a casa, devi aver paura, devi pagare sotto, andate qui sotto. Napoli Capitale, Gran Ducato di Toscana dietro, Napoli Capitale, Gran Ducato di Toscana dietro. Così funziona, dopo 150 anni siamo noi, il sud ribelle, Napoli ribelle, Napoli ribelle, potene al voto, potene al voto.